Ciao a tutti amici dell'Aquario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami Acquario, tendenze energetiche disponibili per l'inverno 2025. E abbiamo il diavolo, ragazzi. Può essere un periodo un po', diciamo, di costrizione. Quando c'è il diavolo, normalmente come un periodo molto intenso, denso anche, può essere una carta che fa riferimento a una schiavitù o a qualche cosa che si vive come una schiavitù. E normalmente, ragazzi, ricordatevi che quando c'è il diavolo è perché la schiavitù è volontaria, cioè siamo noi che per qualche ragione decidiamo di rimanere in quella situazione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale che sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E poi per chi volesse approfondire la conoscenza dei tarocchi, a gennaio parte il corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Comunque anche di quello c'è il link sotto nella descrizione. Voi date sempre un'occhiata perché io lì inserisco i corsi, le novità, le promozioni e poi per ogni informazione aggiuntiva mi contattate via mail. Per quello che riguarda le previsioni del primo semestre del 2025, ragazzi, sono già online, sono 4 e le trovate nella playlist dell'oroscopo annuale e stagionale. Bene, questo mazzo è gigantesco, quindi non farò saltare le carte come al solito, ma le estrarrò io, quindi potete anche skippare questa parte se non vi interessa. Ok, vediamo che carte vi toccano, amici dell'Aquario. Partiamo con un 6 di coppe, la sacerdotessa, un 3 di coppe, l'8 di bastoni, un cavaliere di bastoni e un fante di spade. 6 di coppe è una carta che parla di qualche cosa legato al passato, può essere una persona, una relazione, ma anche un sogno. Andiamo a vedere. Abbiamo un 4 di bastoni e un 3 di pentacoli. Allora, possono essere lavori di ristrutturazione che in qualche modo o è un'idea che vi portate avanti da tempo, come l'idea di ristrutturare casa, l'idea di cambiare casa, l'idea di vendere casa. C'è qualche cosa che ha a che vedere con i mattoni. Se non dovesse risuonare in questo senso, è una casa nel senso di focolare. C'è con il 6 di coppe anche come una nostalgia, se vogliamo, per i vecchi tempi. Andiamo a vedere la sacerdotessa. 6 di spade e fante di bastoni. Probabilmente c'è una sorta di distanziamento da questo
sogno, obiettivo, punto d'arrivo. Per qualcuno è come se ci fosse una disarmonia con una persona con la quale siete o cresciuti o con la quale avete condiviso tanto tempo. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Perché il 3 di coppe in realtà è una carta di festeggiamenti, è una carta di condivisione. Guardate, 3 di coppe. Vediamo che altro. 7 di spade. Andiamo a vedere l'8 di bastoni. 8 di pentacoli e stella. Allora, io ho come la sensazione che vogliate o dobbiate spostarvi da un certo tipo di situazione o di relazione. Se lo spostamento non è fisico, che in effetti lo vedo molto poco, è un qualche tipo di movimento a livello mentale. È come se dovesse con questa sacerdotessa guardare al di là di quello che è l'apparenza, di quello che siete abituati a guardare, al di là di quello che sono le credenze che avete voi, perché comunque il 6 di spade è una carta che mi parla proprio di credenze limitanti acquisite durante l'infanzia, che è esattamente l'infanzia, diciamo, il richiamo che mi dà il 6 di coppe. Allora, può essere come un cambio di direzione per qualcuno a livello romantico. Può essere che qualcuno con cui abbiate instaurato una relazione da lungo tempo, ad un certo punto è come se cambiassero gli equilibri. Per qualcuno è un togliersi le maschere, ragazzi. Andiamo a vedere questo cavaliere di bastoni. 2 di spade e 6 di bastoni. È come se aveste bisogno di essere riconosciuti con questo 6 di bastoni. Qui c'è anche un 8 di bastoni. L'idea è che possiate implementare, aumentare la comunicazione. Perché va bene vedere le cose, ma poi bisogna come portarle fuori, condividerle, senza le maschere. Andiamo a vedere il fante di spade. Poi ragazzi andrò a fare i vari esempi, quindi l'amore, il lavoro, via dicendo. Abbiamo una giustizia e un 6 di coppe, che è la stessa carta con cui abbiamo iniziato. C'è come una sorta di controllo qua, e ci rivedo un po' il diavolo, sinceramente. È come se voleste che tutto fosse a posto. E difatti poi finiamo anche con la giustizia, che è una carta di regolarizzazione e anche una carta di contratti. Allora, passiamo ai settori. Se siete single, ragazzi, devo dire che effettivamente potrebbero entrare più persone, sinceramente. Allora, io qui sento che molte persone hanno come un'ideologia dove se mantengo un certo tipo di comportamento con le persone che sto per conoscere o sto conoscendo, insomma, questa persona si farà un'idea determinata di me. È un po' come il voglio controllare quello che gli altri pensano di me, e quindi è un po' come far vedere solo una parte di voi. E invece è come se ci fosse la necessità di tirarsi giù le maschere. Attenzione,
perché per qualcuno, se questa conoscenza è platonica, fate attenzione perché ho come l'idea che potreste essere il balsamo per una persona che ha già una relazione, anche se quello che c'è tra di voi è platonico, però comunque vi ruba energia, vi trattiene, vi prosciuga energia questa persona e vi dirò che insomma può anche essere che la cosa si ferma lì, cioè che resti una cosa platonica, perlomeno da parte dell'altro o dell'altra. Sì, è un po' come se non vi convincesse tanto e quindi terminerete come questo fante di spade, osservando, calibrando, mi viene da dire anche un po' giudicando. Cioè se all'inizio siete come la sacerdotessa che non va tanto per il sottile, cioè a lei non importa che una cosa sia giusta o sbagliata, semplicemente c'è, qui si andrà un po' più a valutare, secondo me verso la fine del mese, la fine scusate del trimestre, potrebbe essere un po' più pesante la valutazione che farete con questa persona, un po' più giudicante, mi viene da dire. Devo dire che tutto sommato sono delle belle carte per finire, perché è come se ci si avvicinasse a una relazione pulita comunque, iper romanticizzata in questo senso, perché così si inizia e così si finisce. 6 di coppe è la carta dei primi amori, gli amori che sono ancora freschi, giovani, platonici e molto romantici, sono quegli amori da adolescente dove ci si immagina che ci si sposerà con quella persona, con questa persona andrà tutto rose e fiori, è la favola se vogliamo. E qui ho come l'idea che farete un attimino le vostre valutazioni del caso, ma è veramente così una favola o cosa posso fare per creare una favola? Per quello che riguarda le relazioni, diciamo, stabilite, consolidate, allora, qui ho la sensazione che qualcuno potrebbe cadere in tentazione con una relazione extraconiugale. Per molti sì che potrebbe essere nel mondo del lavoro, per altri nel mondo del ricreo, della ricreazione. Quindi se per caso, non lo so, giocate a calcetto, io vedo falchi. Se per caso, non lo so, però sapete gli addestratori dei falchi hanno come un guanto, vi fanno vedere quella cosa lì, quindi il guanto potrebbe anche essere per lo scherma, per esempio, piuttosto che, non lo so, qualsiasi attività preveda dei guanti, lì potrebbe esserci come una conoscenza interessante, ecco, questo per chi è in coppia, ovviamente, come se ci fosse una tentazione, un qualche cosa che, insomma, vi sento che avete bisogno di smuovere un pochettino le energie in coppia e patatrac, capita una persona al di fuori della coppia, come questa sensazione. Fatemi poi sapere nei commenti, e tenete presente che la lettura vale dagli ultimi giorni di dicembre fino a fine marzo, quindi datevi un attimo per farla, insomma, per farla avverare, se vogliamo. Per chi è in una relazione un po' così, ragazzi, sento che qua manca la passione. È come se fosse una relazione a livello ideologico. Ci sono come dei sogni, quando avremo una casa, quando vivremo insieme, quando faremo questo, quando sarò libero o libera. E ce l'ho molto forte avendo questi due 3 di coppe, un 3 di pentacoli che potrebbe essere ehm, contaminata questa relazione. Mi viene a dire un po' tossica vedendo il diavolo, come se ci fosse una fase mentale in questa relazione molto attiva, ma poi ai fini pratici non si conclude. Qui sarete voi a fare le vostre valutazioni a fine trimestre. Sarete voi che dovrete chiedervi: mi basta quello che mi dà l'altra persona? Per quanto tempo mi voglio ancora accontentare? Possiamo fare di meglio? Si può modificare qualche cosa? Insomma, vi farete domande un po' più particolari, secondo me. Vi chiederete se effettivamente vale la pena.
Ok, parliamo di soldi, cambiamo un po'. Per quello che riguarda i soldi, ragazzi, devo dire che non andrà male. Ehm, Ho come la sensazione che potrebbe arrivare qualche premio o qualche lavoro extra da poter fare e quindi da poter monetizzare. Può essere che, insomma, con la carta del diavolo non siate proprio in una super abbondanza, ma che siate un po' strettini nel prossimo trimestre. Non che vi mancherà qualcosa, ma è come se doveste scegliere quali spese sono prioritarie. Per quello che riguarda il lavoro, allora, se siete senza lavoro, ragazzi, qui devo dire che tra l'otto di pentacoli, l'otto di bastoni, la carta della giustizia, il 6 di bastoni, molti potrebbero effettivamente trovare un nuovo lavoro. Ah, avete anche il fante di bastoni. Molti potrebbero trovare effettivamente un nuovo lavoro. E non vi nego che con i due 6 di coppe e la carta della stella potrebbe essere il lavoro dei vostri sogni. C'è da farsi il mazzo tanto, ve lo dico, ma secondo me siete vicino ad avere, ad iniziare, ad avere un contratto, perché la giustizia sono contratti a lungo termine. Quindi è come se qualcuno di voi fosse lì lì per iniziare una nuova carriera. E se per caso, ragazzi, avete a che fare con il mondo dello spettacolo, ci sono parecchi risvolti, parecchie evoluzioni. Per quello che riguarda le persone che sono dipendenti, devo dire che non andrà male. Devo dire che insomma ci sarà un buon ambiente, armonia, eh, magari un extra lavoro o magari vi verrà proposto di mandare avanti un progetto o di creare un progetto, diciamo, in più rispetto a quello che di solito fate e che è un po' quello che voi desiderate. Non lo so, fatemi capire di che desideri si tratta, ragazzi. Ditemi, scrivetemi nei commenti che cosa state desiderando perché ho come la sensazione che potrebbe avvicinarsi questa cosa nel prossimo trimestre. Per chi è autonomo, allora io ho la sensazione che vi consiglino, perché quando c'è il diavolo c'è sempre un po' di energia stagnante e quindi è come se vi consigliassero di far girare un po' l'energia, soprattutto attraverso l'osservazione del mercato, l'azione e la comunicazione. Quindi potrebbe essere buono per voi fare più pubblicità della vostra azienda, del vostro prodotto, cercare collaboratori, anche se so che molti con i collaboratori non hanno avuto buone esperienze, quindi sono lì che dicono no, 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 meglio di no, faccio tutto da solo piuttosto che. Però ragazzi non si può fare tutto da soli, da qualche parte bisogna aggrapparsi. Ehm, Però comunque tutto sommato ragazzi vedo che il lavoro non mancherà, anzi credo che si espanderà effettivamente. Potreste anche dover assumere persone, vi dico. Per quello che riguarda le persone vicino a voi, parenti, amici, vicini di casa, colleghi, tutto sommato non andrà male, ci sarà un buono scambio a livello comunicativo, però ho come la sensazione che sia una facciata, ok? Cioè, ciao, non lo so, X, che bel vestito che hai, come stai bene? Anche tu, buona giornata, ciao ciao. Tipo, conversazione di cortesia. Niente di super profondo, niente di un po' fatti vostri, mi viene da dire. Per qualcuno però potrebbe essere che in questo trimestre si riveda qualche cugino del passato, cugino che non si vede da tanto tempo. Sì, può essere più cugino o cugina o un vicino. So che può sembrare strano, ma se magari siete all'estero o avete vissuto, insomma, in certi posti, è come se vi mancasse un vicino, una persona che avete frequentato eh, grazie al dove avete abitato.
Ok ragazzi, andiamo a vedere Osho. Ah no, aspettate, i progetti non vi ho detto. Per i progetti ragazzi non credo che sia un buon periodo, è come se doveste prima ampliare quello che già avete in mano per poi poter rifinanziare, perché è come se, soprattutto una cosa vi dico, qui avete sia il 4 di bastoni che il 3 di pentacoli al contrario. È vero che avete la giustizia, ma la giustizia è una di quelle carte che vi dice se dovete firmare dei contratti, se dovete iniziare delle collaborazioni, qualsiasi tipo di cosa dobbiate fare con qualcun altro di esterno, mettetelo nero su bianco, sotto forma di contratto legale, soprattutto se iniziate qualcosa in questo trimestre, perché ho come la sensazione che se ci fosse qualche progetto in atto che state cercando di concretizzare, con il diavolo e il 7 di spade e il 2 di spade, mm, ho come l'idea che o potreste investire in prodotti piuttosto che persone, piuttosto che servizi sbagliati, o potreste avere fiducia in collaboratori che in realtà non sono così tanto responsabili come vi hanno fatto credere, e soprattutto furti. Quindi chiudete sempre bene tutto, l'azienda, fate attenzione, mettete un impianto antifurto e tenete sotto controllo i vostri soci, i vostri collaboratori, i vostri colleghi, le persone con le quali avete questo progetto in testa, ok? Bene, andiamo a vedere Osho che cosa vi dice per questo inverno. Il silenzio, carta di meditazione, è la carta della stella, ce l'avete già anche qua. E essere ordinari è un 8 di pentacoli, è come se vi dicessero di mettervi a lavorare su quello che volete fare, magari appunto espandendo le vostre conoscenze piuttosto che il mercato verso il quale vi state dirigendo. È come se vi dicessero lavorate in silenzio, andate avanti nella vostra vita senza fare troppo scalpore. Questo è per migliorare la comunicazione, però non è che dovete, come vi posso dire, vantarvi di certe cose, cioè quello che sa magari un familiare non è detto che sia la stessa cosa che sappia un amico piuttosto che un collega o la persona con la quale avete un progetto, cioè qui mi viene che avete come bisogno di comunicare la vostra attività al mondo, ma per quello che riguarda le persone che vi sono vicine, ehm, lavorate sotto. Come vi spiego il lavorare sotto? Sì, io intendo lavorare sotto anche faccio lavori di legge di manifestazione, legge di attrazione, lavoro con i quarzi, lavoro con i chakra, lavoro con me stesso, cambio me stesso, è magia bianca, cambio me stesso per cambiare la realtà fuori. Comunque è un po' come se vi invitassero a sfruttare minuto per minuto di questo trimestre. Andiamo a vedere una fatina. Leggerezza. Questa fatina sta saltellando. Sapete i bambini quando sono contenti che saltellano? Certe volte c'è proprio bisogno, ragazzi, di lasciare andare i pesi della mente. Il diavolo parla dell'ego, tutto quello che la mente crede essere necessario per raggiungere la felicità, l'obiettivo, l'amore, quello che è. Come se avesse bisogno di alleggerirvi un pochettino in questo trimestre. Diciamo che potrebbero venirvi bene gli amici di infanzia o le persone con le quali siete cresciute insieme perché vi conoscono e quindi, tra virgolette, potete fare gli scemi insieme e non avete paura di essere giudicati, no? Perché siete cresciuti insieme. Va bene. Amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata di ispirazione, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. E se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi un'email oppure potete abbonarvi al canale. I titoli dei video si vedono, se voi entrate nelle playlist con le copertine lilla vedete gli argomenti che vado via via trattando. Detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!